Vieni come vieni, vieni come vieni, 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 dai vieni che ti devo asciugare, sei tutto bagnato, stasera è bevuto, oggi pomeriggio è bevuto, dai vieni come, amici, vieni, vieni come, dai non stare là da su, amici, ti devo asciugare, guarda, vieni come vieni, vieni, vieni come, vieni, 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 va, vieni, dai, come, vieni, dai, correggio vieni, vieni, qua, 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 bravo, ok, aspetta che devo asciugare, Sto bagnando come un fulcino, come un fulcino, aspetta, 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 non so che scivoli, aspetta, aspetta, bravo, come stai bagnando? Tutte le pozzonche, l'ho preso tutte le pozzonche qui, il codice di sopra, ok, aspetta, guardate, guardate, asciugava in tutto l'irro, avete visto? Ha piovuto e ora lo dobbiamo asciugare ancora, lo dobbiamo asciugare perché mi sa via che è stato asciutto e dove stava asciutto. Non voglio che volessi a mani, mica freddori. Qua da noi da pari c'è stata molta pioggia, una mattinata soleggiata, un pomeriggio piovoso, non so da voi se è la stessa cosa. Comunque la temperatura non è fredda, il clima è caldo, siamo entrati quasi nell'era dell'estate e con sopra caldo. Guardate, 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 guardate qua, tutta sporca, guardate, bravo, aspetta, bravo, va bene, abbiamo finito, bravo, queste cingole zompe, sono scivoli, e vieni qua, vieni, fatti i piedi, bravo, fatti i piedi, non stai nascosto. Bravo, vediamo, è bagnato, abbiamo finito, è ben finito. Ok, ho tutto ben finito, ora possiamo andare solo a casa. Buonasera a tutti, da vostro carissimo amico Giacomo, e da vostro carissimo amico Go, anche questa colonna. Ciao ciao. Avete visto che bello Go? Che bello. Stasera abbiamo conosciuto Zoe, una labbra dal femmina, ma speriamo che un giorno si vuole spostare con Go. Hanno detto di sì, ma non si sa. Ciao ciao, buona notte a tutti, da Go e da Giacomo. Grazie a tutti.